La Procura di Treviso ha aperto un fascicolo senza indagati né ipotesi di reato. Il pubblico ministero a Nortica ha disposto l'autopsia sui corpi dei due fratelli Rosita e Mauro dal corso trovati in auto nel fiume di fronte al ristorante Danea Silea. In zona, vigili del fuoco e carabinieri. L'elicottero arrivato nel pomeriggio si era posizionato proprio dove l'auto si era inabissata, come ci racconta questo cittadino. Qua sopra sono stati fermi parecchio in overing, fermi sopra il Sile a controllare tutto quanto, con ovviamente tutti gli uomini fuori. Da quel momento, spostato l'elicottero, saranno arrivati 6-7 camionette dei pompieri, i carabinieri hanno bloccato la strada ed è arrivato l'autogru. Poi le operazioni di recupero, i corpi dei due fratelli trovati all'interno dell'abitacolo, a guidare sicuramente la donna, unica ad avere la patente. Tutte le porte e i finestrini chiusi, ma il bagagliaio era aperto. L'anziana era seduta come passeggero, non aveva le cinture di sicurezza e sarebbe stata sbalzata fuori dopo il violento urto in acqua. Poi la corrente avrebbe trascinato il corpo nel punto in cui è stato trovato qualche giorno fa a Meolo. Non sarebbe morta per annegamento, ma dagli accertamenti forse a causare il decesso un infarto o deceduta per effetto dell'impatto dell'auto con l'acqua. Una zona frequentata di giorno ma di notte piuttosto isolata, con poche abitazioni, l'auto è volata nel fiume molto probabilmente di notte. Visto come dove era la macchina, perché era quasi in centro Sile, probabilmente si sono lanciati da questa strada per andare fuori. Ma uno non ci fa mai caso, perché la gente che è qua, oppure i ragazzi che frequentano il bar, tante volte vengono qua dietro a girarsi con la macchina, quindi uno non ci fa caso. Può essere accaduto però solo di notte, perché sennò di giorno. Si sarebbe visto. In queste ore i carabinieri stanno visionando le immagini delle telecamere di videosorveglianza per cercare di ricostruire questa tragedia della disperazione. Tutti e tre avevano deciso di farla finita? Quando sarebbe morta l'anziana mamma? Domande che per ora non trovano risposta. L'unica certezza è che sono arrivati tutti e tre insieme in questa zona che conoscevano, come confermerebbero alcune immagini riprese da un targa system. Poi la drammatica decisione.